Buongiorno e ben ritrovati sul mio canale. Ricordate la mia borsina proposta l'estate scorsa, decorata con questa piastrella? Allora, avevo notato poi comunque che in quel tutorial c'erano degli errori, c'era stato un errore di caricamento di un passaggio. Pertanto oggi mi sembra opportuno rivedere appunto come realizzare questa mattonella e con una piccola variante. Siccome già quella con il doppio colore colorata l'abbiamo già fatta, oggi vorrei provare a realizzare insieme a voi una monocromatica, quindi di un unico colore. Intanto c'è da dire che durante l'inverno ho provato a farne altre in lana come questa a contrasto, forse dalla luce non si nota, però in realtà è il bordeaux con il senape, anche se a quanto vedo dall'inquadratura sembra gialla. Poi ne avevo provato a fare un'altra con, anche qui è un blu, qui si vede blu, in realtà è petrolio e senape. E ultimamente ho provato appunto con il blu e con diciamo un filato sfumato, sempre con i toni dell'azzurro. Ho intenzione di farci qualcosa, però per ora ancora non ho ben chiaro in mente il progetto da realizzare con queste piastrelle, con queste mattonelle. Intanto, appunto, come detto, passiamo a proporre la versione monocromatica di un unico colore con tutti i passaggi, questa volta ve lo prometto. Allora, come funziona? Partiamo con le nostre 5 catenelle che costituiscono l'avvio. Non possiamo utilizzare l'anello magico perché all'interno di questo anello costituito da 5 catenelle 2 3 4 5 devo andare a montare prima, chiudo con una maglia bassissima, chiudo così, monto 3 catenelle che fungeranno da prima maglia alta, 1 2 e 3, vado a montare 15 maglie alte. Obiettivamente, se noi partissimo con un anello magico, il peso sarebbe eccessivo, quindi l'anello tenderebbe a dilatarsi e quindi perderebbe ogni forma. Il giro è molto semplice, quindi devono essere un totale di 16 punti. Siamo alla, contiamole un attimo, 1 2 3 4 5 6. Io sto usando un filato di cotone 7 e un anello del 3, è un anello, scusate, un uncinetto del 3, 9, le riconto, non vorrei perdere il filo, 1 2 3 4, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, poi 10, 11, 12, 13, 14, 15, l'ultima manca, 15 e 16. Allora, adesso c'è da dire questo, che in alcuni progetti queste mattonelle vengono realizzate con un unico colore, in altre invece c'è il cambio di colore per ogni giro. Io in quelle provate colorate ho sempre deciso di utilizzare solo 2 colori, però ciò non toglie che una volta chiuso questo io posso già iniziare a cambiare colore per fare il secondo giro.
chiudiamo una maglia con una maglia bassissima nella terza catenella, andiamo comunque a verificare che siano 16 le 3, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 e 16. Perfetto. Allora, adesso cosa mi tocca fare? Mi tocca andare a rialzarmi con 3 catenelle, ripasso le maglie sottostanti, però tra una maglia e l'altra metto una catenella di separazione, quindi 3 catenelle, 4, vado qui e prima maglia alta, catenella, seconda e così via. Dobbiamo ottenere 16 di questi motivi, cioè catenella, maglia alta, tra una maglia e l'altra ricordiamoci di mettere una catenella di separazione. Ok, andiamo avanti in questo modo. Io ho preso quella azzurra, però appunto come avete visto ne ho fatte di altri tipi, perché io l'ho vista veramente utilizzata in più modi, ma l'ho vista soprattutto ultimamente questa piastrellina, questa mattonella, io le chiamo sempre piastrelle, questa mattonella utilizzata soprattutto per esempio decorazione di borse, ma anche per esempio delle sciarpe realizzate con più motivi poi uniti insieme. Ci sono, c'è una, diciamo, è un motivo molto versatile, anche perché è molto fine comunque, sia lavorato in questo modo, sia con più colori. Andiamo a contare i trafori: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Andiamo qui con molta pazienza, perché il punto di chiusura del giro precedente, e ultimo 16, e siamo arrivati appunto alla conclusione del secondo giro. I giri di lavorazione sono pochi. Allora, adesso cosa devo fare? Devo andarmi a costruire gli archetti su cui montare poi i ventagli. Il primo archetto è costituito da 10 catenelle, e quindi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 catenelle, più, diciamo, se io andassi oppure lo lascio così in questo caso, se io andassi a cambiare colore dovrei fare una maglia bassa e poi fare le 10 catenelle. Io alla maglia bassa sostituisco una catenella e quindi in tutto monto 11. No, scusate, ho sbagliato, vi sto dicendo una sciocchezza. Sì, scusatemi tanto, perciò non mi trovavo con i conti. Prima di fare l'arco devo andare a ripassare tutto il mio lavoro con delle maglie alte, una maglia alta sulla maglia alta, due all'interno dei forellini, degli spazi. Quindi mi alzo con 3 catenelle, scusate ancora per l'errore grossolano che ho fatto, 2 maglie alte qui in mezzo, poi perciò non mi trovavo con stavo riflettendo, dico c'è qualcosa che non mi torna, non so se a voi questo capita, però a me sì. Penso che siamo tutti nella stessa situazione, possiamo tutti sbagliare, quindi allora, quindi 2 maglie alte, poi qui metto una maglia alta,
altre 2 all'interno dello spazio, 1 e 2, poi maglia alta qui, opla. Io sto usando un uncinetto del 3, diciamo questo è un filato che io lavoro o con il 3, diciamo va bene dal 2,5 fino ad arrivare al 3,5, un pochino in base alle proprie esigenze. Io il 2,5 lo trovo molto stretto per la mia mano, il 3,5 va bene questo filo lavorato per realizzare per esempio capi di abbigliamento morbidi, invece il 3 è l'ideale per lavorare questo filo e creare appunto degli accessori. Siccome appunto la mia mattonella vuole essere solo un esempio di come poter poi creare un accessorio con questo filato, sto utilizzando l'uncinetto del 3 e poi, come vi avevo già detto prima, l'utilizzo di un uncinetto leggermente più sottile mi permette di dare una certa consistenza alla lavorazione. Infatti io ho notato che ad esempio questo che vedete sotto, che è stato realizzato con il blu e le tonalità dell'azzurro, secondo me è molto morbido perché è stato realizzato con un uncinetto un pochino più largo del 3,5. Quindi se volessi utilizzare appunto questo motivo per decorare una borsa oppure qualcosa comunque di rigido, io decisamente preferirei utilizzare un uncinetto più sottile. Questo è il motivo, quindi cioè sia in base alla mano, ma secondo me soprattutto in base all'utilizzo che dobbiamo fare del lavoro, bisogna scegliere l'uncinetto adatto e non pasticciare, perché appunto possiamo ritrovarci con lavori poi o troppo rigidi o troppo morbidi che poi non ci piacciono. Quindi dobbiamo porre molta attenzione a come utilizziamo i filati e gli uncinetti. Allora siamo quasi quasi addirittura d'arrivo e poi posso fare le mie famose 10 catenelle. Volevo andare di fretta, volevo farlo velocemente e ho sbagliato, quindi bisogna andare con calma nei nostri progetti. Sta venendo fuori una bella ruota, una piccola ruota. Finiamo le ultime 2, 1 e 2, e quindi vado qui e chiudo con una maglia bassissima. Eccola qui la nostra rotellina. Io nella borsa, ma anche in questo qui, cosa ho fatto? Arrivata a questo punto ho cambiato filato. Noi possiamo proseguire tranquillamente. Sarebbe anche bello utilizzare proprio delle sfumature dei colori tipo tipici dei fiori, proprio per dare la sensazione più diciamo della parte centrale, i petali con la corolla e tutto. Allora adesso inizio a crearmi le catenelle per costruire poi le mie corolle, chiamiamole così. Mi sono alzata di una catenella, sono entrata nello stesso punto e ho fatto una maglia bassa. Vado ad alzarmi con 10 catenelle, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Dopodiché, come vedete, in pratica si saltano 2 punti per volta per fare i nostri lavori.
i nostri archetti, salto 2, maglia bassa nella terza. Adesso devo fare l'angolino, diciamo questo piccolino, l'angolino è questo che ho appena fatto. Questo piccolo archetto è costituito da 3 catenelle, 1, 2 e 3. Salto 2 punti di base, vado qui, chiudo. Adesso devo andarmi a costruire l'archetto centrale, che è costituito da 5 maglie, 1, 2, 3, 4, 5, salto 1 e 2, chiudo, vado di nuovo 3, 2, 3, salto 2, chiudo qui, vado a creare 10 per l'angolo, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. 1, 2 ed eccoci qua. Poi 3 catenelle, 2, 3, salto 1 e 2, vado qui. 1, 2, 3, 4 e 5, poi 1 e 2, vado qui e sono nell'altro lato centrale. Questa sequenza di motivetti di catenelle alternate 10, 5 e 3 lo dovete ripetere per 4 volte, perché in questo modo noi andiamo a squadrare quella che era originariamente una forma tonda. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. 1 e 2 qui. Infatti cosa succede? Che 2, 3 in questo tipo di lavorazioni poi mi capita di dover caricare molte più maglie sugli angoli, meno sui lati, proprio perché mi serve questa cosa per squadrarmi la mattonella. 2 e siamo qua, poi metto 3, 1, 2, 3, 1 e 2, vado qui, poi 10, l'ultimo angolo sto realizzando, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10, poi 1 e 2, vado qui. Ok, vediamo se li sto contando bene. Sì, sono quasi addirittura d'arrivo. Ok, 1, 2, 3, 1 e 2, vado qui, poi 1, 2, 3, 4 e 5, salto di 2, 1 e 2, vado qui, e infine le mie 3, 1, 2, 3, e sono arrivata nell'angolo. Mi chiudo nella maglia bassissima con una scusate, mi chiudo con una maglia bassissima nella maglia bassa iniziale, entro nell'archetto, tiro il filo, mi alzo di 3, 1, 2 e 3. Ok, qui sul primo lato vado a montare altre 4 maglie alte, perché per ogni lato dell'angolo devo avere 5 maglie alte, 3 catenelle, altre 5 maglie alte. Quindi questa è la seconda, terza, quarta e quinta, quarta, quinta, poi 3 catenelle, 2, 3, altre 5, 1, 2, 3, 4 e 5. Adesso fermo l'angolo nell'archetto delle 3 catenelle qui con una maglia bassa, vado invece nell'arco centrale e vado a montare, eccolo qua dove sono, 1, 2, 3, 4, vado a montarmi 7 maglie alte, una nelle 5 catenelle ci vanno 7 maglie alte, 2, 3, 4, è bella anche monocolore comunque, 5,
6 e 7. Qui maglia bassa, nell'angolo 5 maglie alte, 3 catenelle, poi altre 5, 1 2 3 4 5, 3 catenelle, 1 2 e 3 e poi 5 maglie alte. Continuo in questo modo per tutto il giro. Ok, quindi 3 4 e 5, mi chiudo con una maglia bassa nell'archetto di 3, al centro 7. Io direi che ci vediamo alla fine del giro, perché sennò diventa veramente noiosa e lunga per tutti. Ormai l'abbiamo capito, qui sono 7, poi si stacca con la maglia bassa e così via. Ci vediamo alla fine. Sempre se si stacca. È poco obbediente il mio. Vabbè, continuiamo insieme in questo modo. 4 5 6 7, così vediamo anche in quanti minuti si riesce a fare questo lavoro. Io penso che in poco più di 40 minuti, io oltretutto sto parlando con voi, quindi il tempo lo perdo. 2 3 4 e 5, poi 1 2 e 3, vado di nuovo qui, 1 2 3 4 e 5 anche da questo lato, poi vado qui, una maglia bassa qui in mezzo, 7, 1 2 3 4 5 6 7, poi ancora qui faccio una maglia bassa nell'arco, metto 5, 1 2 3 4 e 5, 3 catenelle, 5 maglie alte, 1 2 3 4 5, qui una catenella, infine 7, 1 2 3 4 5 6 7, metto qui una catenella, scusa, una maglia bassa e mi vado a chiudere qui. Ok, allora adesso cosa succede? Siamo arrivati a questo punto, devo andarmi a creare gli archetti per costruire appunto le mie per squadrare definitivamente, perché dopo l'ultimo giro sarà di maglie alte. Allora non ci resta altro che, se io vado a cambiare il filato, cosa devo fare? Devo praticamente alzarmi qui
nell'angolino qui prima dell'angolo con 3 catenelle. Allora vediamo un po', siamo qui, mi alzo di 3 che sostituiscono la prima maglia alta, a cui vado ad aggiungere 5 altre 5 catenelle, 2 3 4 5. Nell'angolo faccio una maglia bassa in questo modo, opla, scusate, ma poi aggiungo 3 catenelle, un'altra maglia bassa qui, faccio 5 maglie, 2 3 4 5, una maglia alta qui. Adesso cosa succede? Faccio 3 catenelle, ma sono al centro del giro, in pratica sono alla metà del giro. Nella metà del giro qui, essendoci una maglia alta, io vado a mettere una bassa. Negli angolini invece appunto suddivido, diciamo, nel momento in cui vado ad agganciare le maglie, le catenelle al giro precedente, se sotto c'è la maglia bassa metto una maglia alta, se c'è maglia alta metto la maglia bassa, 1 2 3, nella quarta maglia bassa, 3 1 2 3, vado nella maglia bassa qui, una maglia alta, poi ancora 5 2 3 4 5, qui mi aggancio con una maglia bassa nell'archetto, poi 3 catenelle qui, 1 2 3 4 5, maglia alta, 3 catenelle, 1 2 3, nella quarta una maglia bassa, 3 catenelle, 2 3, maglia alta qui, 1 2 3 4 5, sono qui, poi 3 2 3, chiudo qui, poi 5 1 2 3 4 e 5, maglia alta qui sulla maglia bassa del giro precedente, 1 2 3, faccio 1 2 3 qui, maglia bassa, 1 2 3, lo so che è noioso e ripetitivo, si ripete per 4 volte, pazienza, siamo comunque quasi alla fine del lavoro. 3 4 e 5, vado nel mio angolo qui, 1 2 e 3, vado qui e poi infine 2 3 4 5, vado qui, infine 1 2 e 3, 1 2 3, vado qui e infine 3 2 e 3. Ok, siamo arrivati alla fine di questo giro. Adesso non ci resta altro che andare a lavorare le mie maglie alte. Come si lavorano? Seguendo il numero delle catenelle. Qui quante ne ho? 5. Farò, a parte qui che parto con le 3 catenelle, farò lo stesso numero di maglie alte rispetto a quelle che ho sotto, facendo però attenzione a lavorare anche dove ho lavorato o la maglia alta o la maglia bassa. Un attimo, perché la prima le catenelle mi vanno a creare la prima maglia alta, 1 2 3 4 e 5, vado in questa maglia bassa e faccio una maglia alta. L'angolo è costituito da 3 maglie alte, 3 catenelle, 3 maglie alte, e mi aiutano anche ad aumentare. 3 1 2 e 3, poi qui dentro altre 3, 1
2 e 3. Poi sulla maglia bassa vado ad aggiungere un'ulteriore maglia alta. Qui quante ne ho? 5 maglie alte farò, cioè dobbiamo rispettare il numero di catenelle che abbiamo sotto, senza dimenticare di lavorare anche sulle maglie che trovo, logicamente. Allora, questa per esempio fa parte di questa qui, siamo a 3, 4 e 5, c'è la maglia alta sotto, vado a lavorare qui la mia maglia alta e poi 3, e questo è quanto. Un attimo che tiro questo, oddio, ok, e poi 3, facciamo mezzo giro, un quarto scusate del lavoro che andrà finito, e poi niente, appoggio il lavoro sul piano. Un attimo che lo tiro, non viene via. 2 e 3. Eccoci qua. Siamo a questo punto e si continua così tutto il giro per bordarlo. Quindi gli angoli sono costituiti da 3 maglie alte, 3 catenelle, 3 maglie alte, poi abbiamo 5 maglia alta, 3 maglia alta e così via. Anzi e così via, anzi nulla. Se il lavoro vi è piaciuto, mi raccomando, iscrivetevi, attivate la campanella. Vi lascio poi nella miniatura questa qui completata, finita, ok? Come si continuerà? Semplicemente andando a lavorare maglie alte su maglie alte, facendo accorgimento a mettere gli aumenti negli angolini. Se vi è piaciuto il mio lavoro, iscrivetevi al canale e attivate la campanella per i prossimi tutorial. A presto e buona creatività!